Sì, guida con prudenza! Oh oh! Schiaaa! Schiatti imbecille! Veramente complimenti, eh! Per la borsa dico! Oh! Bruciati! Oh! Venti, c'è Venti! E' una felicità se Costanzo fa il trenino, un santino, un salotto Vabbè! Buon ero io la principessa! Sì, sul pisello! E' un milionario come Silvio, col giornale di Paolo e tanta fede in Emilio Quest'anno ho avuto fame, ma per due settimane Ho fatto un ricco portocervo Ma ci avete mai pensato a quanto metallo c'è nelle nostre città? Lo usiamo per tutto, per scrivere, per leggere, per viaggiare E ci avete mai pensato che i metalli possono sentire le nostre emozioni? Sì, perché le emozioni sono segnali elettrici trasmessi al cervello E i metalli sono ottimi conduttori di elettricità Ma allora, nemmeno per i nostri medaglioni quali dovevano essere tempi facili? Che cazzo hai messo, mio medaglioni? A chi cazzo hai dato? Ma sai quello che si dice che lo vuoi medaglioni per mamano, Mosè? Sono anni che gli portiamo al sole! Che cazzo! E' tutto quello che c'è di mare! Porca, forse! Così non mi sforzo a seguire le parole Penso a fare all'amore, alla villa di Briatore La nonna senza censura, alla donna del calciatore A quale il male minore, l'onore Sua eccellenza, Monsignore Ancora baciamo la mano Che bel miracolo italiano Oh, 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 oh Ma a me non me ne frega tanto Se chiudi gli occhi e pensi intensamente Emozioni e niente Oh, Badella! Ma per suonarla pure a quest'ora A te sta roba ti spacca davvero proprio Ma è chiaro che sì! Claro!